ho rivisto il giardino, il giardinetto contiguo, le palme del viale, la cancellata rozza dalla quale mi protese la mano ed il confetto. Piccolino, che fai solo soletto? Sto giocando al diluvio universale. Accennai gli strumenti, le bizzarre cose che modellavo nella sabbia, ed ella si chinò come chi abbia fretta d'un bacio e fretta di ritrarre la bocca, e subito mi baciò come si bacia un uccellino in gabbia. Da che io vivo rivedrò l'incanto di quel suo volto tra le sbarre quadre. La nuca mi serrò con mani ladre, ed io stupivo di vedermi accanto al viso quella bocca tanto, tanto diversa dalla bocca di mia madre. Piccolino, ti piaccio che mi guardi? Sei qui per i bagni ed affittate là? Sì, vedi, la mia mamma e il mio papà. Subito mi lasciò con negli sguardi un vano sogno, ricordai più tardi, un vano sogno di maternità. Una cocotte, che vuol dire mammina? Vuol dire una cattiva signorina, non bisogna parlarne alla vicina. Cocotte, la strana voce parigina dava alla mia mentalità piccina un senso buffo d'uovo e di gallina. Pensavo deità favoleggiate, i naviganti, le isole felici, le fate intese a malefici, con cibi e con bevande affatturate. E già, fate saranno, chissà quali fate e in chissà quali tenebrosi uffici. Tra le gioie defunte e i disinganni, dopo 20 anni oggi si ravviva il tuo sorriso. Dove sei, cattiva signorina? Come inganni, meglio per te non essere più viva, la discesa terribile degli anni. Da che non giova il tuo belletto, e il cosmetico già fa mala prova, l'ultimo amante disertò l'alcova. Uno, solo uno, il piccolo folletto che donasti d'un bacio e d'un confetto, dopo 30 anni oggi ti ritrova in sogno e t'ama in sogno. Da quel mattino dell'infanzia pura, forse ho amato te sola, creatura, forse ho amato te sola. Se leggi questi versi di richiamo, ritorna chi t'aspetta. Che importa se non sei più quella che mi baciò 4enne? Oggi ho bisogno del tuo passato. Ti rifarò bella come Carlotta, come Graziella, come tutte le donne del mio sogno. Il mio sogno è nutrito d'abbandono e di rimpianto. Non amo che le rose che non colsi, non amo che le cose che potevano essere e non sono state. Ecco il bel giardino di 20 anni or sono. Oggi tra le siepi intatte il tuo sorriso tremulo si spazia. Vieni, t'accoglierà l'anima sazia. Riandremo del tempo lontano, sarà come se te per mano io riportassi me. Giovine ancora.